È davvero uno spettacolo straordinario lo stadio olimpico al 26 di agosto. Quasi completa la tribuna Tevere, le curve, non c'è più un posto per vedere questo Roma-Catania, l'esordio e il ritorno di Zdeněk Zeman sulla panchina della Roma a 13 anni di distanza. Almiron, vuole andare lui col destro, Almiron di un soffio al lato. Lodi tocca fuori per Almiron che calcia col destro, l'esterno, palla che arriva, Marchese non sbaglia, l'1-0 di Marchese, il Catania in vantaggio anche quest'anno, Marchese all'Olimpico. Fischio di De Marco, parte la mela col sinistro, Andújar in calcio d'angolo. Ancora la mela dopo il tocco corto di Pjanic, la mela col sinistro nel mucchio, colpo di testa di Osvaldo, il palo, ancora Osvaldo fermato, pericolo per il Catania, vicinissimo al pareggio la Roma. Pjanic la mette giù, De Rossi preferisce il tocco morbido per Osvaldo, Osvaldo, e stavolta gli riesce, un gol fantastico. Attenzione a Gomez, è libero il Papu Gomez, Gomez col sinistro, Gomez porta in vantaggio il Catania per la seconda volta, la rete del 2-1 al 24esimo. Pallone intanto di Bradley per Nico Lopez, Nico Lopez si mette in gol del 2-2. La risposta del Catania con Gomez, occhio a questi minuti di recupero perché possibilità per il Catania adesso, attenzione, Castro sulla traversa. Comincia con un pareggio, la nuova avventura di Zeman sulla panchina della Roma, finisce 2-2 tra Roma e Catania.